Action, Lord Vincent, Lionheart Il bel dragone sputa fuoco, a poco a poco si spegnerà e misera cenere diverrà, negli abissi dell'Ade si sprofonderà e noi, animi fieri, gloriosi condottieri, patrioti veri, puri, liberi, potremo finalmente brindare, calici di champagne al cielo innalzare, inebriati danzare, inni epici decantare, nella divina scintillante gloria eternamente volare.